risultato risultato ehi ragazzi giochiamo al nascondito siiii mi nasconderò per prima ok ed ora dirgliamo la linea al professor perchè dov'è mi nascondo dov'è mi nascondo troppo piccolo troppo grande Ancora troppo piccolo Ah, perfetto Oh no, professor, perché il driver galattico sta per esplodere? Tranquillo, l'ho appena riparato con la chiave inglese magica Ah, è nascondito, perfetto Ciao, amici miei Corri per la tua vita Perché stai correndo, amichetto? C'è un burrisauro nella foresta Corri Il burrisauro? Questo è ciò per cui sono venuto Professor, perché l'aero sta per schiantarsi? Cosa facciamo? Tranquillo, fuggiremo semplicemente nella mia navi C'è la spazzola magica Oh no, professor, perché è stato appena brutalmente ucciso Tranquillo, anche i miei corpi è magico Ma seriamente Buah Yeah La profezia era vera, si è trovato per salvarci tutti quanti Si Fantastico Si, questo ci fa schifo Vei un drink? Cola Oh, certo Poi gli ho strappato il suo cuore carnoso E il burrisauro Non c'era più Si Fantastico Oh no, il mio tempo è giunto! Addio, amici miei! Non ti dimenticherò mai! Ricordatemi! Come l'eroe! Il salvatore è tornato! Siiii! Fantastico! Il salvatore!